come ti sembra? Beh, fino adesso mi fa bene, cazzo. Dopo più avanti arriviamo su un spiasso e dopo vediamo se andiamo avanti o no. E era un po' meno verde che altra volta. No, ma sei tu sicuro se puoi venire per qua? Ti ho visto divietiti. No, non ho visto divieti. Ora. Sono avanti perché sono mazzo su dei giri, memoria macchina tra poco. Guarda, fra praticamente 100 metri siamo arrivati su spiasso se giremo. Sì, no, ma dico te la soffiare di distanza perché se va un mazzo piano. Ero praticamente quasi sotto i miei giri adesso ero. Va avanti che vengo su. Ah, buon.
minimo.